Stasera a chi sta il caso? Che cosa devo fare? Sono stanco del mio ruolo, ho voglia di cambiare Non so se andare avanti o se è il caso di scappare O se è solo il bisogno di un nuovo gioco da giocare Adesso che ho quello che ho sempre voluto Mi sento un tantino legato Vorrei sparire per ricominciare da capo Con un nuovo mazzo di carta, un nuovo gioco Ma il libro mi ha detto, tieni la testa così Date una regolata, guarda bene tra te stesso Non giudicare gli altri, cerca invece di capire Butta via lo specchio che c'è un mondo da guardare Vorrei essere come l'acqua che si lascia andare Che scivola su tutto, che si fa assorbire Che supera ogni ostacolo finché non raggiunge il mare E lì si ferma a meditare Per scegliere se è serghiaccio o vapore Se fermarsi o se ricominciare E lì si fermarsi o vapore Grazie a tutti